la ricerca del big fish con Matteo De Grandi Matteo De Grandi Filippo, tira a pelle Filippo, tira a pelle Io sto filmando Eccolo, piccolo, piccolo, piccolo Due man, due man Sotto, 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 sotto Sotto il titonio Eccolo li Bello, seduto Cuoco, cuoco, cuoco Pronto? Ma chiedono, che caccia? Vio, basse E mettiamo anche gli scarassi E mettiamo anche i coglioni, Giorgio E' legumi, legumi Pagano i piccinini, piccinini, guardiamo che non è buono, lascia di dirci. Qua, ma che mi sto cercando un po' i big, big e big. Tu qua, guardi piccinini. Ma che tocco che buttite là, non si riesce a fare così. No ma chi dita, ma io mia. Qua, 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 qua. Oggi che qua chi ne è? Due minuti. E va! Qua, su qua. Taccati! Qua, qua, qua. Andiamo su questi, ehi. No. Vieni su questi. Qua, qua, qua. Questo, questo. Questo, guanta. Via! No. Oggi magari che era uno del rio. Se lo basta, se lo tira, va. Vieni. Vieni. Guarda. Sono di qua. Allora, l'agina e la camionacola. Un po' lo vedo. Sono un mili sotto che nella montagna, però... avistò. È una merda! Che vio, me fio qua. Vai! Vedo, la managresciamo mia. Un buon που non è. Vedo. L'agina è una... Oh, che mi siguale. È un buon, ma come si По. El buon, è un buon, non si P Rover. Vedo, vedo, vedo. Vedo, vedo. Vedo, vedo. Vedo, vedo. Vedo, vedo. Vedo. E' spiantare questa, non è niente. Ma vito che te li ha mui. Aspetta qua. Venga. Mi giusto ti fa colare? No. Quando va dentro l'acqua... Guardati. Sotto. E' un... Giara. E' quello. E' un po' di tempo. E' uno. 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 Oh, quasi un po' Se è un po'. Se è un po'. Se è un po' di tempo. Guardate. Vaca cuttana. Guardate le scarpe. Grosso anche. Io lo denica. Io lo do a fare. E' uno. l'uomo l'uomo allora questi piccoli lo voto quelli piccoli che li piccoli lo voto questa questa è di ecco qua qua oh mio dio oh mio dio vieni un attimo stagli stagli stagliacqua stagli piccini eh quello lì oh ma se tra gli mani non ando per tutto ma con che velocità due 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 dica paura di gioco vai che tengo vai giro si, le mani in testa dico, vieni ancora posso finirci scurto qua non so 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 Grazie a tutti